Oggi gireremo la scena della tinca gobba dorata poirinese D.O.P. Arianna? Stanis, Corina, che adesso dobbiamo fare la scena della tinca, a Stanis ti si richiedono due facce, una basita e l'altra sconcertata. Corina, a quello che lui dice, tu rispondi con dei sì con la testa, ok? Tu guardi lei, lei guarda lui, insomma, avete capito, sì? Lo sai qual è il grande merito di questa fiction? È che non ci sono i santenesi. Siete tutti pronti? Allora, ciak, azione! Allora, ho comprato una nuovissima tinca gobba dorata dell'altopiano poirinese D.O.P. Ma stai scherzando? Ma perché stai scherzando? Cosa c'è di male? Adesso fai anche finta di non saperlo? Io sono fruttariana e tu, tu sei un assassino! Mi scusi? Eh, anch'io sono per la difesa degli animali. Pensa che è una tinca in acquario? Eh... Ma chi è questo? Ma com'è fatto a entrare? Ma sbattetelo fuori, via, sbattilo fuori! Cioè, ma chi era questo? Cioè, non si può lavorare, ma chi era? Ma lo so, guarda, dobbiamo subito farne un'altra, subito, subito. No, no, ma che rifare? Riprendiamola qui, adesso riprendiamo, subito! Ciak, azione! Ma come sono un assassino, ma... A parte che l'ho comprata già morta dal pescivendolo, e poi la tinca è un pesce prelibattissimo e dop di origine controllata, quindi non sto facendo del male a nessuno. E poi, la sua carne è magra e senza spine, ma sai quanto è buona? Più buona di tutto! Cioè, io mangio praticamente solo più quella, quando c'è, non c'è sempre. Però dai, assaggiala, provaci, dai! Va bene, lo assaggio. Ma è buonissima! Sì, ma, la tinca dov'è? Ma Corinna, stai tranquilla, tanto raggiungiamo tutto in post-produzione, insomma, non ti preoccupare. E stop! Perfetta, andava benissimo. Ma come perfetta? Loro erano tutti sfocati, le luci facevano semplicemente schifo. Va benissimo, forza, tutti a casa! Io di tinca ne ho mangiate tante, gustose, fragranti, non riesco a stare senza. Provate tutte, tinca di lago, di fiume, al carpaccio, fritte! Sa tanti complimenti, anche tre alla volta, ma nessuna è come questa. Fidati di uno che le ha provate tutte. La tinca gobba dorata di Poirino DOP è la migliore.